È stato un momento di informazione, ma anche di formazione, e soprattutto quello che volevamo era divulgazione, ma anche coinvolgimento, che spero siano un po' le parole d'ordine con cui condurremo anche il futuro delle Olimpiadi, che possono diventare e essere sicuramente non solo una vetrina, ma proprio un momento di crescita collettiva da un punto di vista sia territoriale, sia umano, sia di quelle che sono le relazioni che si possono creare, come diceva Don Ciotti, tra popoli e anche attraverso lo sport, ma tutto questo è possibile chiaramente se siamo molto attenti all'aspetto del controllo, del monitoraggio, e se le popolazioni si sentono parte di questo processo che dovrebbe guardare al futuro e non solo chiaramente riguardante quelle che sono le scadenze del prossimo anno. Quindi un ringraziamento a Libera per quanto espresso in queste pagine, che diventi patrimonio pubblico. In merito alle Olimpiadi ci sono ben 56 soggetti, imprese, attenzionate dalla DIA per possibili contatti con organizzazioni mafiose, e pertanto l'attenzione deve essere massima. C'è un grande giro di denaro, ci sono decine e decine di opere, e pertanto le autorità devono tenere ben aperti gli occhi su quello che sta accadendo. Come quarta commissione avremo in audizione dopo l'estate il prefetto di Belluno, il dottor Rocco Berton, proprio per fare un punto sulla situazione in merito a Cortina, per capire le attività della prefettura, per capire quello che sta emergendo, perché siamo intenzionati ad approfondire questa questione. Ci vuole massima trasparenza e naturalmente noi in quarta commissione faremo questa audizione proprio per capirci di più, per capire quello che sta accadendo e per eventualmente procedere poi anche con atti ispettivi per un ulteriore approfondimento. Quindi da parte della Commissione c'è massima attenzione e aspettiamo appunto questa audizione e ci auguriamo che tutte le autorità coinvolte siano disponibili nel dare massima trasparenza a quello che sta accadendo, ai conti, ai lavori, alle tempistiche e ai cronoprogramma. Il numero che abbiamo presentato è un numero dedicato alle Olimpiadi invernali di Milano Cortina 2026. Il numero è dedicato a verificare quante e quali sono state le promesse non mantenute dalle Olimpiadi e dai Giochi. In particolare ci siamo accorti che rispetto alla immagine di Olimpiadi a costo zero, in realtà quelle che si sono accumulate nel tempo sono costi economici, costi ambientali, costi sociali e soprattutto si è posto un gravissimo problema di trasparenza sul quale stiamo ancora lavorando. Un problema legato ai costi economici. Abbiamo sentito che le spese sono cresciute in maniera molto alta rispetto alle previsioni. Sono cresciute molto, si parla di un budget iniziale di 1,6 miliardi, oggi sfiora i 6 miliardi, ma non abbiamo neanche notizie precise su questo. È tutto ancora da verificare, anche perché i portali vengono aggiornati con cadenza 45 giorni, in questo momento stiamo aspettando anche l'ultimo aggiornamento. Quindi una delle difficoltà è anche riuscire a monitorare con dettaglio cosa sta succedendo in termini di costi.